destra piena in tornante sinistro 20 grazie dopo 10 5 4 3 2 1 vai destra piena tieni in tornante sinistro 20 sinistra 4 corta in destra 5 corta 30 sinistra 2 meno tieni in tornante destro occhio interno 20 pieno destra 3 a meno in sinistra 4 corta per destra 5 frena in sinistra 3 più più giro poco 3 più più giro poco 30 destra 2 più per sinistra 2 corta in destra 3 meno in sinistra 4 meno corta vai a larga e sinistra 3 più più vai 50 destra 6 corta in sinistra 4 meno corta e sinistra 4 meno meno corta in destra 3 più più in sinistra piena vai 30 sinistra 3 meno meno 3 meno meno in destra 4 meno corta per sinistra 6 corta 40 destra 2 più corta sinistra 5 più corta in destra 3 meno in sinistra 4 meno meno corta in sinistra 4 meno meno corta in tornante sinistro 20 sinistra 6 corta in destra 5 in sinistra 4 meno meno corta tieni subito tornante destro apre pulito pulito, destra 4 meno corta, in sinistra 5 corta, diventa 3 meno meno alla zebra, attenzione, 20, sinistra 6, in destra 6, 30, destra 2 più, 2 più, 50, sinistra 4 meno meno, sacrifica, tieni, frena, in destra 2 chiude, tieni, in sinistra 2 tieni, in destra 3 vai, per sinistra 5 lunga, in destra 4 meno meno, tieni, in sinistra 4 meno corta vai, 20, sinistra 4 più corta vai, 20, sinistra 4 meno meno, frena, in destra 3 più, 20, sinistra 3 gira, il bivio sale, 50, sinistra 5 corta, in destra 5, 30, e alla casa sinistra 4 meno meno, stretta, corta, occhio, per destra 3 più, vai stretta, butta fuori, 30, tornante sinistro, 40, destra 4 meno corta piena, 30, destra 4 piena, 30, destra 3, e destra 3, e destra 6, 50, ritardo a sinistra destra 3 più, tieni, scivola, in, destra 3 più piena, e 10, destra 3 meno, lunga, apre, 20, tornante sinistro, stretto, 70, tornante sinistro, 20, ritardo a destra 2 più, 40, sinistra 4 meno, e subito a sinistra 3 più più corta, in destra 4 corta, in sinistra 4 più corta, in destra 5, 30, al rosso a destra 3 più più corta, fidati, 30, sinistra 2 meno, 30, destra 4 meno corta piena, vai, e destra 3 più più, fidati, vai apre, 50, a ritardo a sinistra 2 più, gira poco, 50, all'ultimo rovescio, in versione destra, porco Dio se mi piaci, sinistra 6 corta, e sinistra 6 corta, e sinistra 6 corta, freni, in destra 2 più, gira, per sinistra 3 meno meno, chiude, gira, e sinistra 5 corta, frena, in destra 3 meno meno, gira, in sinistra 4 più corta, vai piena, e sinistra 6, 40, destra 6 corta, 40, la bastarda, ritarda, sinistra 4 meno meno, lunghina, è questa, in destra 5, corta, frena subito, destra 3 più, in sinistra 4 più vai piena, in destra 5, corta, per sinistra 6 corta, 40, sinistra 4 più più, tieni, in destra 3 più vai corta, 30, sinistra 6 corta, 50, sinistra 6 corta, tic tac, al muro 70, sinistra 5 frena, in destra 4 meno meno, gira molto, tieni, in sinistra 4 più vai, 100, destra 5 corta piena, 40, sinistra 3 meno, 70, destra 3 scompone, butta fuori, per destra 4 piena, meglio di 10, 70, sinistra 4 meno meno corta, 4 meno meno corta, e sinistra 5 frena molto, tieni, in ritardo a destra 2 più, gira, 100, sinistra 3 più più, gira, 40, al muro destra 5 corta, occhio interno, 40, sinistra 4, 40, destra 2 più, tieni, gira, in, sinistra 2 più, gira, apre 5 vai, 50, occhio qua, destra 4 meno, 100, 100, chicane entra a destra, destra 3 più, piena, 100, sinistra 4 corta, 40, destra 3 più, più corta, frena, e destra 3 lunghina, in, sinistra 3 più, occhio interno, 20, sporchissimo, occhio, destra 3 meno, tieni, in, tornante sinistro, 50, ritardo a tornante destro, in, sinistra 3 tieni, in, destra 3 meno, tieni, in, occhio sporca, sinistra 3 più, apre 5, 40, attenzione, destra 3 meno meno, gira molto, attenzione, in, sinistra 5, in, destra 4 più vai, vai, 100, destra 2 più, tieni, sacrifica molto, in, sinistra 4 più vai, sono sporche, 30, destra 4 meno, lunga, tieni, apre, chiude, sacrifica, in, sinistra 2 meno, 30, destra 4 meno, corta, fidati, 20, sinistra 3 meno, corta, in, destra 4 corta, in, sinistra 4 meno, occhio interno, 20, destra 5 corta, 30, destra 3 meno meno, corta, 30, sinistra 4 meno, corta, in, destra freno, intornante sinistro, 20, non è corta quella 3, eh, destra 2 più vai, l'ho cambiata, 30, sinistra 5 corta, 30, sinistra 4 meno, tieni, in, destra 2, apre, 4, 40, sinistra 2 meno, attenzione, in, destra 4 meno, frena, in, tornante sinistro, 10, destra 2 meno vai, 30, sinistra 6 corta, 50, destra 4 meno, corta, 70, sinistra 4 meno, corta, apre, 30, rosso diventa 3 meno, 3 meno, 20, tornante destro, in, sinistra 6, 9, 27, 7, dovrebbe essere un buono, eh, un buono, ecco io quella 3 di merda lì, una zona di terra, un buono, ecco io, ecco io, eh, Grazie a tutti